Di un tal Borioso Il paese riottoso invoca giustizia verso un tal Borioso, un tizio apparentemente tacito di bislaccherie e di soverchierie gudurioso. Dei parenti ridenti e serpenti geloso e sul petto villoso ostenta medaglie di morti e sepolti per la sua di mano, assassina, esperta, gelida, furba e lesta, come una faina. Alla spada e alla bilancia della legge da sempre scampato solo grazie ad un amico per i comuni sbagliato, ma per il nostro caino più che fidato. Fugge alla vendetta della vittima che dall'oltretomba rugge, scappa alla pena di chi piange un figlio andato e mai più ritornato. Ma lui tutti ossequio danno, anche se è solo per paura che lo fanno, ed è così che tutti gli uomini, grossi e fini, si piegano in plastici inchini, e le donne tutte belle e brutte si atteggiano in moine, di lui vittime a causa dei suoi complimenti, assai e molto spesso irriverenti. Grazie per la visione!